There's a tradition in America. C'è questa fortuna, ma c'è una tradizione negli Stati Uniti That the president has what is called a command corner. Il Presidente ha un comando, una trasera di comando, That he gives to warriors and leaders. che dà ai combattenti, ai leader. And you are the most significant warrior for peace I've ever met. Lei è il guerriero più forte per la pace che io abbia mai incontrato. And with your permission, I'd like to be able to give you a coin. E con il suo permesso vorrei offrire questa moneta. It has the U.S. seal on the front. Il sigillo degli Stati Uniti nella parte. But what's different with this coin, usually, La Casa Bianca. well, I know my son would want me to give this to you because on the back of it, I have the state of Delaware, and the 261st unit my son served with. E so che mio figlio sarebbe contento che gli do questo perché non c'è l'armadio della Casa Bianca ma dello Now Stato the di tradition Delaware. is, E la tradizione and I'm only kidding about this, è scherzo. if next time I see you, La you don't prossima have it, volta se lei non la you vede have to non buy ce the l'ha, drinks. allora lei deve offrirmi da bere. Now, I'm the only Irishman you've ever met who's never had a drink. Ma io sono l'unico irlandese che lei conosce che non ha mai bevuto in vita sua. perché gli irlandesi hanno portato il whisky. I know that. Thank you. Look at it this way. How old would you be if you didn't know how old you were? Quanto vecchio saresti se tu non sapessi quanto vecchio sei? You're 65, I'm 60. Lei ha 65 anni e io ho 60. Thank you, thank you, thank you.